Ciao a tutti ragazzi e bentrovati. Oggi vediamo insieme come suonare il chord melody di Yesterday dei Beatles. Si tratta di un mio arrangiamento piuttosto semplice, niente di particolarmente difficile da suonare. L'unica attenzione è quella di utilizzare la tecnica del fingerstyle con la mano destra. Ragazzi, no plettro, perché altrimenti viene una schifezza. Allora, se sei nuovo di questo canale, ti invito ad iscriverti e a cliccare sulla campanellina in modo tale da rimanere sempre aggiornato sui nuovi contenuti. Allora, in questi giorni sicuramente si sta respirando l'aria Beatles, perché è uscito un nuovo brano tratto da materiale inedito in cui tutti e quattro i componenti erano ancora in vita, quindi c'erano ancora John Lennon e George Harrison. Avrete visto o sentito comunque per radio questa canzone che rimanda tantissimo al sapore, al sound dei Beatles, che a me personalmente piace tantissimo. Quindi, preso un po' da questa atmosfera, ho deciso di pubblicare Yesterday, che è un capolavoro, sicuramente uno dei brani che rappresentano questa formazione, uno dei brani più iconici, e che ho già suonato su questo canale. In questo video quindi vi fornirò il materiale per poterlo suonare anche voi. Ho arrangiato questo brano in tonalità di Sol, perché avendo molte corde a vuoto comunque ci semplifica tanto il lavoro. Nulla toglie che volendo potrete fare qualcosa di estremo e quindi suonare con le diteggiature che vedrete nel tutorial, però abbassare la chitarra di un tono, quindi quando andrete ad accordare, invece di accordare in La, accorderete in Sol. Bene, veniamo agli accordi. Il primo accordo che troviamo è un Sol, eseguito con Sol di basso al terzo tasto della corda Mi, quindi sesta corda, e altre tre note suonate rispettivamente su corda Re, corda Sol e corda Si a vuoto, quarta, terza, seconda. Poi suoneremo sempre il Sol di basso insieme a La sul secondo tasto della terza corda Sol, insieme al Re col dito indice, di nuovo basso, Re a vuoto, Si e Sol. Arpeggeremo di nuovo il Sol, quindi avremo Fa diesis minore settima con Fa diesis sul quarto tasto della corda del Re, quindi sulla quarta corda, Do diesis sul sesto tasto della terza corda, quindi corda Sol, Mi sul quinto tasto della corda Si e La sul quinto tasto della corda Mi. Poi suoneremo rispettivamente quarta, terza, seconda, Si in forma di La, Si sul secondo tasto della corda La, quindi quinta corda, con l'indice, e poi un barré col mignolo, almeno io lo faccio così, ma potremmo fare anche con l'anulare oppure in questa forma. Io per comodità, per una mia particolarità, utilizzo il dito mignolo a barré. Quindi sul quarto tasto avremo Fa diesis, Si, Re diesis. Sgranato, come abbiamo visto per l'accordo di Fa diesis minore settima, Mi cantina a vuoto. Questo è un Re diesis diminuito e si ottiene suonando con il dito indice sul primo tasto della corda del Re, ottenendo Re diesis, col dito anulare sul secondo tasto della corda del Sol, ottenendo La, sul primo tasto della seconda corda, quindi Si, ottenendo Do, e Fa diesis sul secondo tasto del Mi cantino, Sol col mignolo che si sposta dal secondo al terzo tasto. Quindi rivediamo questo passaggio. Mi minore suonato però partendo utilizzando solo le quattro corde, quindi quarta, terza, seconda, prima. Quindi
il dito medio posizionato sul secondo tasto della corda re, quindi un mi, poi sol a vuoto, si a vuoto, mi a vuoto, a cui legheremo subito questo fa diesis ottenuto sul secondo tasto della corda mi. Si a vuoto, quindi sulla corda a vuoto del si. Re, mi, sul secondo tasto, sempre in posizione di mi, quindi sul secondo tasto della corda re. Sol, si, re a vuoto. Sol a vuoto, Do, quindi Do di basso, poi Sol a vuoto, indice sul primo tasto della seconda corda, quindi Do, praticamente un accordo di Do dove andremo a saltare il Mi. Re col basso di Fa diesis sul secondo tasto del Mi basso, dove canterà il Re sul terzo tasto della seconda corda, poi il Do sul primo tasto sempre della seconda corda, seconda corda a vuoto, La sul secondo tasto in posizione dell'accordo di Re, sul secondo tasto della corda del Sol. Il Sol che abbiamo visto in partenza, a cui legheremo la nota Do col dito indice sul primo tasto della corda del Si. Si a vuoto, Sol. Arpeggio. Questo Mi, in cui sfrutteremo la corda del Sol a vuoto, ottenendolo alzando il barré. Immaginiamo di fare un Mi minore al settimo tasto, quindi in forma di La, col barré, però alziamo il barré, alziamo anche il mignolo e rimane questo. Mi, Si, Sol e di nuovo Sol. Quindi possiamo anche utilizzare la tecnica percussiva. Questo La suonato in barré in modo tale da avere le rimanenti dita libere e poter legare con il dito medio sul terzo tasto della seconda corda. Potremmo legare così il Do diesis al Re. Quindi arpeggeremo l'accordo di La verso le corde basse, La, Mi, di nuovo basso di La, e questo Do a cui andremo ad aggiungere sul Mi cantino la nota Sol, quindi questo passaggio per ripartire, e si ottiene legando, suonando simultaneamente nota Sol sul Mi basso, Re a vuoto, sulla corda del Sol, quindi terza corda, suoneremo La, Do sul primo tasto della corda del Si, rilasceremo queste due dita, guardate. Sono due legati. Di nuovo arpeggio. E stessa cosa di prima. Volendo, questa volta possiamo utilizzare basso Fa diesis, Sol. Andare al Re diminuito, Re diesis diminuito, pardon,
quell'accordo che abbiamo visto prima, mi minore, settima, mi minore, scusate. Abbiamo rispettivamente re minore, re maggiore, do maggiore, suonati con questa ritmica. Il mi minore è quello che abbiamo visto precedentemente, mentre il re, attenzione, noi trasliamo la diteggiatura indietro, però dobbiamo utilizzare il mignolo sul settimo tasto della seconda corda per ottenere un fa diesis. Poi portiamo indietro di due tasti, quindi scusate, quando passiamo dal mi al re torniamo indietro di due tasti, non di uno. Stessa cosa per il do. Sgranato sul re. Re sul quinto tasto. La sul quarto tasto della corda del re. Riprodurremo re però solamente su tre corde, quindi re a vuoto, la sul secondo tasto della terza corda e re di nuovo sul terzo tasto della seconda corda, mi continuo a vuoto, quindi re settimo, però col basso di la, mi continuo a vuoto, re settima in forma di do, quindi basterà spostare il do avanti di due tasti, quindi sul quinto tasto col dito anulare, e aggiungere la nota do con il dito mignolo sul quinto tasto della corda del sol, re settima però questa volta con suo basso, quindi con re, e sol in questa forma più ridotta, dove il basso lo otterremo al quinto tasto della corda del re. Quindi rivediamo l'ultimo passaggio, sgraniamo l'accordo di sol e alterniamo il basso col dito indice e medio. Simultaneamente suoneremo terza e seconda corda, quindi si e re. Legando questo do al si al quinto tasto della terza corda col dito mignolo. E ritorniamo alla parte iniziale. Allora, siamo giunti al termine del video. Come avete visto, niente di particolarmente complesso, se non forse per chi non è abituato ad utilizzare questa tecnica, la mano destra che deve suonare in fingerstyle. Comunque è una occasione per iniziare a muovere i primi passi all'interno di questo mondo del chord melody, che comunque quando si è da soli dà belle soddisfazioni, perché ci dà la possibilità di tirare fuori insieme all'armonia del brano anche la melodia. Quindi volendo prendete una bella chitarra magari classica con gli amici davanti a un caminetto e suonate questo brano e sicuramente farete bella figura. Come al solito ragazzi, vi lascio un augurio di buona musica, sperando sempre di rivedervi ancora su questo canale per poter portare avanti insieme questa nostra grande passione per la musica e per la chitarra. Quindi ragazzi, ciao a tutti e alla prossima!